buttalo giù buttalo non riesce a attaccarsi le ciabatte qua addio è partito ma male è partito male dai Matti ti molla i freni però è ecco senti le bestie nooo finalmente si volò un po' qua Diego prova le strade ma perché provi le strade alternative mi spieghi la linea è quella ma affondato Diego appena affacciato Diego appena affacciato dai scogli grossi ok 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 Grazie a tutti.